1, vai, 30 destra 4 sale, per sinistra 4, e destra 4 in sinistra 4, lunga in due tempi, 20 in sinistra 4, per destra 4, stacca, per tornante sinistro tornante destro, 30, destra 4, apre vai, 100, per destra 4 sale 80, alla rete destra 4 vai, 100, a rei, stacca, sinistra 2, sinistra 2, 20, destra 3 apre attenzione 2 tempi, e 30 sinistra 3 sale, 50, per destra 3 vai, 100, al cartello rete destra 3 meno, 3 meno, 20, attenzione alle case sinistra, 2 apre vai, 2 apre vai, 150 destra 4 indosso, per sinistra 4 lunga vai, 80, destra 4 a rei, attenzione stacca, destra 3 per sinistra 4, 80, tornante sinistro, per destra 2, apre, scende, dosso in sinistra 3 vai, 80, statuo, per destra 4 lunga lunga, attenzione sconnessa, tieni per destra 4 che scende, e 50, attenzione stacca, per cambio strada, sinistra 1 scende, 150, per destra 5, 30, attenzione destra 4 in sinistra 5, 30, destra 5, per sinistra 5 apre vai, 100, e statuo per sinistra 5, dosso centrale vai, 200, destra 5 là sopra, 30, al dosso destra 4 scende, per sinistra 5, 50 destra 4, per sinistra 4, e destra 4 scende, per sinistra 4, attenzione al secondo rei chiude 3, secondo rei chiude 3, 30, destra 4, per sinistra 4 scende, 100, in sinistra 4 chiude 3, in sinistra 4 chiude 3, per destra 4 apre due tempi lunghi, 4 apre due tempi lunghi, 30, sinistra 3, per destra 3, apre lungo due tempi scende, in sinistra 5, per destra 5, al dosso statuo, per destra 4 lunga, e 50, attenzione, cambio strada, destra 1 in fondo qua, per sinistra 4 apre, scende, 100, molto attenzione, stacca il cartello di isola, per destra 2, al cartello stacca destra 2, 30, sinistra 4, e allo specchio destra 2, attenzione, e destra 2 chiude, attenzione, per sinistra 4 vai lunga, 30, alla zebra in fondo, attenzione taglia, sinistra 3 apre, in destra 4, in sinistra 4 vai, 50, attenzione alla zebra sinistra 3, 3, per destra 4, 50, sinistra 3, 20, destra 2, 50, sinistra 4 lunga, e attenzione a rail destra 3 apre, attenzione a rail destra 3 apre, per sinistra 4, in destra 4 meno, per sinistra destra 4, attenzione, chiude 3, attenzione, chiude 3, e al ponte sinistra 3, lunga lunga, lunga lunga, e sta mio, destra 4, in destra 4 che scende, 200 sinistri, e alla casa, attenzione destra 3, destra 3, stacca, sinistra 2 apre, sinistra 2 apre, 50, destra 4 lunga, che sale, 150, al dosso statuo, e attenzione 30 alla casa, destra 2, destra 2, e 20, destra 2, per sinistra 2, sinistra 2, per destra 3, lunga due tempi, 50, destra 4, 100, e destra 4, 30, indosso vai, 30, e attenzione allo specchio da sopra, sinistra 2, e 30, sinistra 3, per destra 3 apre, destra 3 apre, per destra 3 taglia, in sinistra 3, 3 taglia qua eh, in sinistra 3, in sinistra 3, 30, destra 2 apre, 80 vista, e dopo la casa, sinistra 3 apre, sale, 3 apre, sale, 50, e sta mio, destra 3 apre, 50, sinistra 3 apre, 3 apre, 80, al cassonetto occhio qua eh, dosso, sta mio, per sinistra 4 apre, occhio, sinistra 4 apre, in destra 5, 50, tranquillo, e dosso, sta mio, per sinistra 4 scende, dosso, sta al centro, per sinistra 4, in destra 4, attenzione che sale, destra 4, attenzione sale, per cambio strada, sinistra 1, 50, destra 3 apre, 30, destra 4, indosso, statuo, e sinistra 4, 50, destra 3, sta al centrale, al dosso, chicane, attenzione al chicane qua sopra, e sta mio, per sinistra 3, attenzione all'angolo, 3, attenzione all'angolo, 80, destra 3, per sinistra 4, 30, sinistra 4, sta al centro, sinistra 4, due tempi lunghi, e 30, destra 4, 80, sinistra 4 apre, e al cartello sta mio, sinistra 4, 30, giù la al cartello, sta mio, sinistra 3, ok, chicane, e tornante destro, 30, tornante sinistro, per tornante destro, per sinistra 2, 50, attenzione, destra 2, attenzione, destra 2, per sinistra 2, e 80, alla zebra, tornante sinistro, 30, destra 2, per destra 2, per tornante destro, giù, tornante destro, in tornante sinistro, 30, tornante destro, in sinistra 2, più apre, 80, sinistra 2, chiude in fondo, 2 chiude, 50, destra 2, per sinistra 3, ok, Adri, buono, bravo, andava bene?